Alcara immersa nella natura. La bella Alcara, sotto il costone adagiata, sembra un'aquila appollaiata che guarda giù la verde vallata. Verdi canneti, noci, ulivi e aranceti, fichi d'India e vigneti e frutti dorati dal sol maturati. Vola il grifone, svetta sull'aspro costone, nel cielo continua a librarsi, giù fino al fiume ad abbeverarsi. Ginestre fiorite, valloni di giallo vestite, di rosso, di azzurro abbellite, di ginestre spinose, di rovi, di rose. Campi di loglio, di avena, di sulla e trifoglio, di fieno maturo di maggio, campi di grano, di orzo selvaggio, boschi abbondanti, di querce, di rovere e ghiande, funghi dall'aspetto ammaliante, odori, sapori, porcini mori. L'aquila plana, con il suo volo leggero, solca le nubi e il cielo, incedere lento, sospesa nel vento. Oggi come ieri, percorrendo vetusti sentieri, sui prati freschi e generosi, il pastore guida il gregge sui prati erbosi. Gente di mondo, dallo sguardo mite e profondo, cantori, geni di arte e cultura, poeti, cantanti e musicanti, sparsi nel mondo, abbiamo un sogno profondo, rivedere il santo e la vara, la rocca e la bella Alcara.